Buonasera da Sarocco di Capodimonte, il Mundialito Calcio a 6, seconda giornata, Rangers batte 4-0 Smea, migliore in campo Pasquale Riccio, consegniamo la medaglia, complimenti Pasquale. Grazie. E per la parte della Smea il bomber numero 10, bomberino, perché è scivato qualche gol, Gaetano Bruno, complimenti. Grazie. Anche a lui, partiamo subito con te. La squadra c'è, l'hai detto anche sul mezzo a campo. Siamo stati più, sì. Molto più compatti, più convinti, più convinti la gara. Purtroppo la gara è stata quella che è stata, però complimenti a tutti i miei amici perché ci stanno mettendo veramente tanta grinta. E questa è la mia soddisfazione più grande. Stavate solo 1-0 nel primo tempo. 1-0 nel primo tempo, nella ripresa... un po' di fatica perché sì, senza sostituzioni. Comunque noi siamo per questo torneo, ce la giocheremo fino alla fine. Vabbè, guarda, vuoi fare una dedica, un saluto speciale a Pappu, il capitano ti consegna la fascia a tutta la squadra, e spero che man mano, giornata dopo giornata, faremo qualche partita migliore. Ce la metteremo tutta. Complimenti, ci vediamo alla prossima. Grazie, passiamo buonasera a Lino. Lino, vittoria, seconda vittoria consecutiva, questa tra virgolette a livello di risultato è stata un po' più agevole, anche se però la squadra avversaria ha messo molto in difficoltà, però voi avete difeso bene, il portiere comunque è forte, lo sappiamo, ha parato, ma siete stati anche molto cinici. Sì, abbiamo giocato una bella partita, anche gli avversari, ci siamo trovati bene in mezzo a campo, è tutto qua. Senti, cosa ci manca secondo te per fare quel salto di qualità ancora di più, nel senso per lottare ancora fino alla fine e per arrivare all'obiettivo della vittoria, che penso che sia l'obiettivo di tutti? No, ma io credo che siamo bene così, come stiamo, questa squadra. Non manca niente? Allora. No, no. Bisogna solo... Dobbiamo essere più compatti. Vabbè, Lino, vuoi fare una dedica, un saluto speciale a qualcuno? Grazie a tutti. Complimenti, ci vediamo alla prossima. Ciao ragazzi. Fenomeno.